Una vigorosa resistenza, la Costituzione, parole su un messaggero veneto di tanti anni fa, del 1948, sarà il caso di sfoderare una gran resistenza nelle prossime partite dell'Udinese, cari lettori del messaggero veneto. Sono partite molto importanti, questa subito dopo la sosta, la prima con il Torino, la prima senza Igor Tudor, che si è visto confermare la squalifica a differenza del collega Mazzarri, una sorta di meccanismo strano che diciamo non rende sinceramente molto merito a una federazione piuttosto balneare perché non ha adottato per tempo non ha recepito per tempo la normativa della FIFA per quanto riguarda i cartellini rossi all'allenatore, e quindi di mezzo c'è andato il povero Tudor. Adesso è tutto regolare, d'ora in poi chi sarà naturalmente espulso verrà pure squalificato, il primo è il nostro Tudor, e quindi sarà questa la Costituzione. E l'Udinese deve badare bene perché non ha santi in paradiso. Sarà il caso di mettersi in testa che per salvarsi bisogna sfoderare l'abito della provinciale. Giusto così, no? Il primo obiettivo è la salvezza. L'ha detto anche Paron Pozzo. Lui ha detto che però non ci dovrebbero essere patemi. Servono punti con il Torino, perché dopo Atalanta e Roma saranno tappe molto molto difficili.